Non vedo l'ora di cominciare, vai di là, vai di là, non vedo l'ora di cominciare di suonare la mia melodia dell'anima, perché credo che... cosa? Basta, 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 perché uno è buono e caro, va bene? Ma uno... io li leggo quello che scrivete, quell'immagine non la provo, io do il mio dissenso alla condivisione di questa immagine che non va... basta! Basta, vi ho detto prima che se mi arrabbia è un casino, non mi fate arrabbiare, non mi fate arrabbiare! Cosa ride... basta!